guarda lì i bergamotti bergamotto 1 bergamotto 2 fortuna c'è un bresciano lì e mezzo a tenere alta siamo ancora qui al volano con gli amici con le frontine per vedere se è fattibile anche con le fronte davanti il diablo grande il diablo eccoci alla conca del volano buono ha fatto il riscaldamento eccolo il nostro eroe bella il primo giro è andato fammi vedere la tavoletta dai basta filmarmi dai che mi sento nudo siamo qui sul sentiero arancio con i ragazzi con le fronte li facciamo la guida diablo grande ebbe con la fronte la devi tenere tutto la tua gambe è cottissima è tutto tutto così grande lello come vanno le gambe ancora buono però so che è lunga abbastanza easy ti dico io se c'è la parte brutta guarda come distrugge tutto quello che trova sotto le ruote stai su stai su contropendenza schiaccia col piede sinistro è come una curva occhio alla pietra al cambio grande diablo vai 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 grande lello ma tiene eh tiene si tiene ma è scimosissimo eee le cascatelle eee ma adesso è tutto così è è tutta così abbastanza easy guarda che che passaggi guarda che passaggi io sto veramente concentrando scagando minimamente l'ambiente intorno no vabbè ma dai qua eh è bella flow eh io sto cercando i funghi e qua un po' di vibrazione tannello ma la mia non è che hai trovato lo sport finalmente ti fa fatica il vostro sport ma no nooo ad un rubecchi selvatico beh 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 ma poi salta tutto cazzo salta sulle pietre Paul sgherba tutto nooo ooooo ai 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 Puffa, puffa, scatta, distrutti tutto Ciao Aspettiamo i boy Figa, non ho gli occhiali, stai tirando su una polvere Ti immagino dietro Puffa, pia, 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 pia Sì, dai, arriva l'involco del sentiero Pante Pane diavolo pericolus grande diablo la tenuta taglia taglia grande surplus ocio quasi c'è un pezzo un po roccioso forse occhio poi torna un po più flow grande diablito c'è una sta pietraia qua un po spacca braccia altro frontino davanti robecchi senior guarda come sposta i ciotoli con la sua cube esatto sei già entrato nel mood devi scolettare vai vai passate passate facciamo un trenino trenino with love che spavento pensavo un urso che spavento molla su questa roba attenzione cross countryista viva l'elezio cotto ma non ha mollato scusa anelello ottimo controllo via lì c'è un tornante va giù verso destra e qua va tutta dritta ehi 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 diavolo tutto ok ho sentito anche io ma che ora? alle sette la mattina alle sette la mattina li becchiamo fanno le spalle e gli asfalti li becchiamo lì le spalle destra destra venga ringera destra destra e anche questo giro finito bella è andata anche questa chiudi il video carla e ciao sono carla eccoli gli altri eroi sono sobrio da sei settimane figa ma ti chiodi le a metà di occhione ma è che cotti e mangiati sarà stata colpo mio